salve a tutti i ragazzi benvenuti in questo nuovo video stiamo facendo i satelliti di queenfer che brutta cosa sono il sole allora ci troviamo in un server privato di agarillo a cazzo e gioare siamo solo noi perché vuoto a quest'ora perché è un server italiano quindi facciamo i fair bug in agarillo sì ma cominciamo a mangiare ecco già iniziano a mangiare è quasi più grande normale e ma lo sai le palle crescono non normale l'astinenza vi riuscirò a prenderlo che morirà cioè sì sì vabbè a morto ma levati lasciami le palle figo perché secondo me questa immensa ma poi ancora non trovo nessuno nel frattempo faccio gli attarini pure io non prima o poi io mi riempito di palle perché mi sono splittato si trova pure qualche parte di morduga io mi sono spettato perché così vado più veloce prendo più palline no solo il danno andava grosso come una palla facci i cazzi miei ciao qui ciao qui perché lo troviamo in frasi scritta ciao qui ciao qui ciao qui ferdi senti inseguita vero intanto che scappi mangia fregatene leva le palline a lui no mi sa che se mangia more eccola appunto no no c'è il ricongiunzione ricongiungimento vieni qua oh aspetta però il danno è ciucciabile lì eh chiudiamolo chiudiamolo a merda ma che maledetto schiaccia la palla schiaccia la palla eccolo è quello che sta incastrato all'angolo è mia la palla guardalo no merda oh sì grazie no no che merda morduga in prima posizione vieni qui e si che sta morendo molto felicemente ciao e si no è morto di singer tiè tiè ciao qui ferdi oddio no no ciao qui fer lo sai che sei piccola ma voglio mangiarti sei lento tiè mai che sei lento ciao qui fer ma no ciao ma no son sparonato adesso no just mu it no ma è giusto non sono spanata ma che cavolo non sono spanata ma che cavolo e non sono spanato è porco mai qui fer i sparoni e nei punti peggiori madonna non è giorno Ciao Ildah, è bello che lui è ciccione Io me ne vado verso il basso, so le imboscate taglio a destra così Io vado verso il basso, guardalo! Oh ciao Winfair, e no faccio le palle, faccio le palle il rosto Ecco guarda Winfair, ha fatto tempo dietro pronto Ildah, ciao Winfair di nuovo, benvenuta Benvenuta Guarda come si protegge e fa bene perché l'anno la posso pigliare Oddio, questo è all'angoletto lì, quello è all'angoletto, eh? No, non ti posso pigliare così Schifoso Dai Le ciume Dai Perché in te ci butti? Dai, dai Mi vorrei splittà Io sono proprio sparita, l'ho amicato la scena, mi hanno scoppiato tutti i tuoi Io vedi Hildan, ciao Stai a fare le poste Aspetta, ma se io non ho No, ma perché? No, dimmi perché, dimmelo, non ho capito Io ho dato da mangiare il coso brutto Ma che cavolo stai a dire? No, mi sono spezzato io Non ci vedete, non ci vedete, non adesso Vieni qua, qui fai Posso mangiare, posso mangiare qui così Mangiali, vai Non ho paura Vedi se ti esci Ma io sono di queste staffa i cazzi propri Più o meno Ma figa è mo Ciao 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 Kweeper Ciao Però io vedo ancora Kweeper No Mi sono stava a mangiare le palline, maledetta Scherzi, scherzi Ok Ma mi raggiungo Ecco, mi sto a ricongiunge Beh, ma non frega un cazzo a nessuno Eh, Kweeper, sì, però che sta cercando di scappare Perché mi sto a ricongiunge Sono diventata verde dalla paura Oh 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 Ma poi Oh Sì, otto palline sono diventato Ciao Kweeper, ti ho vista Oh Ciao Kweeper Ciao Kweeper Ange a me ha vinto Io ancora non sono morto Oh, ciao Vessi Ciao Kweeper Ho incontrato Vessi È bella la vita, vero? Sì Ciao Vessi Come va? Sì, ma C'è qualche problema Ciao Hildan Perché ti ho mangiato Hildan? Perché Hildan è più piccolo Ma che c'è? È del rara Che trovavo Ma come fa? Oh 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 Eh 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 Mi fai la vippa Eh, aspettami È bella che mi sta a ricongiunge Capisco Guarda Kweeper Sta a far satellite Kweeper Guarda Che famo Hildan Sì, e vabbè E vabbè E vabbè Ciao Vessi Perché non ti hai splitti? Perché se no non ti riesco a mangiare E io vado da Hildan allora Allora vai, ciao Perché l'ho visto tutto bello Finiscella all'angoletto E prendeva palline Ho proprio chiesto Mangiami, mangiami Ma la mia domanda è Kweeper dove è? Eh no, e dai Sta facendo la pallina Stealth Oh Hildan si è splitta sempre E si fa mangiare Perché è generoso O vuole perdere chili? Vuole perdere chili Ah A finire splittate E mi risplitto pure io Guardalo Cioè io sono diventato tipo 16 palline Sono salita in terza posizione Quindi Hildan è più piccolo di me adesso Sì perché si è splittato tre volte per salvarsi Però sta di pallangolo Ma dai Che cavolo sei diventato? Un nucleo Se vedi io che si è diventato Sono diventato una galassia Te li mangi i pianeti? Guardalo Si è splittato ancora Ma dove sta? Adesso è in basso Ma ti piace splittate? Sì È diventato la palla iniziale In pratica Ciao Hildan Ciao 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 Weaver Porca miseria No Non voglio Non voglio Non voglio Non vuoi Adesso Guarda Non ti ha splittasse Hildan ti senti inseguito Da una galassia Vero? No Perché ti si splitti De mangio No È vero No Perché Non ce l'hai detto È vero Non ce l'ho dovevi dire Io sto tornata in quarta posizione Managgia a Morduk Oh Aspetta C'è Nessinger selvatico Guardalo Si è splittato un tempo Guarda Hildan È veramente un genio Nello splittarsi A Morduk Dimmi Oh Ciao Ma che vuoi qualcosa Dico Ciao Sì Oh Weaver Buongiorno Non posso Ancora Splittare Aspetta Tu sei splittato? Sì Porca miseria Magno Te lo puoi mangiare Mangia lui Mangia lui Vado Scusa Tolgo il disturbo Perché Ti senti in pericolo Ti siamo tanto amati Proprio Guarda Ti senti in pericolo No È che È che sai come Ultimamente Mi hanno buttato al culo Quindi Non mi fate Fanno amicizie Via Mi dovrei Riunire A momenti Vediamo un po' Hop Porca Dai che se ammazziamo I singare È vinta Alla grande Questa Dai Guardalo Guardalo Tu non mi avrai È una cara Tra palle giganti Questa Però scusa Io dovrei andare più veloce E te Infatti È proprio che tu stai andando in diagonale Io sto andando dritto Io sto a sfruttare i movimenti laterali Ah capisco Capi Vai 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 BOOM Sì E BOOM No E vabbè Basta Io Io Dico Dichiaro L'ESA Yeah Ho vinto Sono Sono tante palline Mi divido in mille Ma intanto L'hai mai mangiato Sì L'ho mangiato Però scappa Rimane sempre con una pallina Vaffanculo E l'ho mangiato Quindi non sono mai morto Quindi secondo me ha vinto Hildan È il vincitore morale Ok Hildan è il vincitore morale E saranno gli iscritti a di chi ha vinto Secondo loro Io non ho sicuro Ecco Non più Eh non più È finito il tempo del piccolino Adesso sono più grande di prima T'ho preso Ho vinto completamente E quindi ho vinto Mordu A posto Ma scattato Happy Queen Happy Queen Happy Queen Che so Va bene Va bene ragazzi Vi lasceremo sicuramente il link in descrizione del server Perché tanto è totalmente vuoto a quest'ora E è un server italiano Quindi se volete venire a giocare su questo server Ci trovate qui la prossima volta Ciao ragazzi Ciao a tutti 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 Ciao a tutti